La Sportbrake è la versione giardinetta della Jaguar XF e rispetto alla berlina non perde un grammo della sua gritta. Lunga quasi 5 metri, ha linee etese e sottili fari e fanali appuntiti. E il piccolo lunotto montato su un leggero portellone in plastica è sovrastato da un prominente spoiler. Disponibile sia a trazione integrale che posteriore, la Sportbrake monta potenti motori a 4 e 6 cilindri con potenze fino a 300 cavalli. Un po' freddo ma razionale l'abitacolo reso luminoso dal grande tetto in vetro panoramico opzionale.